Questa è la settimana definitiva per i veneti. Da un lato siamo felici perché il lavoro fatto dai cittadini pesa sui dati, ma anche preoccupati perché non sappiamo cosa succederà con le aperture. Ha esordito così il presidente Zaia nel quotidiano Punto Stampa. I prossimi giorni saranno determinanti per capire qual è la strada da percorrere e si pensa ai prossimi passi che in Veneto passano attraverso una data ormai alle porte, quella del 15, quando scadrà il piano delle restrizioni dell'attività sanitaria. Noi stiamo ripensando a una riscrittura di quell'ordinanza e vi dico che io ho anche la speranza di pensare anche se ci riuscissimo quasi anche di revocarla. Sarà necessario valutare i carichi di lavoro degli ospedali, ha spiegato il presidente, che questa mattina ha affrontato il tema in videoconferenza con i direttori generali. Ho detto ai direttori generali, in particolar modo al dottor Scibetta e al dottor Simoni, di farci pervenire per oggi un'idea di inizio di ripartenza di due ospedali principali che sono lo Schiavonia e Sant'Orso. 2 ospedali attualmente con pazienti Covid, ancora strategici, ma in un'ottica di fine emergenza, ha spiegato Zaia, dovrà riprendere l'attività ordinaria dei nosocomi. E in quest'ottica di lento ritorno alla normalità trovano posto i letti di terapia intensiva, con oltre 1 migliaio di macchinari complessivamente allestiti per affrontare l'emergenza. Verranno disallestiti solo quelli che tecnicamente sono ingombranti. Noi abbiamo dovuto allestire le terapie intensive nelle sale operatorie, cioè dove prima operavano, oggi ci sono i letti agganciati, quindi quelli dobbiamo sgomberare tutti perché non possiamo fare una camerata su una sala operatoria, ma tutto quello che possiamo lasciare pronto all'uso, che sia coronavirus futuro o che sia utilizzo ospedaliero, lo lasciamo. Piano di ripresa sanitaria che non dimentica i medici in pensione richiamati in queste settimane, un patrimonio che il Veneto vorrebbe mantenere anche dopo l'emergenza. C'è una dotazione di personale che assolutamente noi vorremmo ottenere. Sul fronte dei medici a noi non bastano mai, che sia chiaro. E non voglio sentir dire da nessuno che la Regione non li ha assunti. Non ci sono. Ma negli ospedali si continua a combattere contro il Covid-19. Parallelamente la lotta al virus passa anche attraverso i test seriologici condotti dalle università di Padova e Verona su un campione rappresentativo di 2-3 mila casi per verificare la presenza di anticorpi. Posso annunciare che è iniziato. Accanto alla ripresa dell'attività sanitaria c'è quella economica. Zaia si è detto pronto a lavorare questa settimana con il governo per discutere del nuovo DPCM. Per quanto riguarda le riaperture, il governatore veneto spiega di immaginare una fase di transizione. Noi abbiamo già un'idea di come aprire e anche magari qualche azienda in maniera molto sperimentale per analizzare anche altri aspetti. Ci sono molti imprenditori che si sono anche proposti di essere cavia nella riapertura. E per i negozi? Dobbiamo vedere come va questa settimana e alla volta di venerdì io vi dico già quali saranno le scelte, nel senso che bisognerà vedere i dati. Per questa settimana può riportarsi nell'oblio o andare verso uno svuotamento. Non possiamo abbassare la guardia perché la situazione potrebbe cambiare da un giorno all'altro. Ecco che l'appello rimane sempre lo stesso: stare a casa ed evitare assembramenti, anche e soprattutto durante Pasqua e Pasquetta. Farò una proposta di fissare un giorno di Pasqua e Pasquetta un po' più avanti e lo celebreremo tutti, facciamo così. Insomma, facciamo in differita. Propongo la Pasqua e la Pasquetta in differita come festeggiamento. Attenzione, non come rito religioso, Sto parlando come pranzi e scampagnate.